siete venite, portate sempre ancora più gioventù. E poi quando sono belli, si ci legge nella faccia quando sono carini. Uno più bello dell'altro. Ma lei ha origini siciliane? Da parte di padre, da parte di madre, da Monferrato, di Bornese, ecco. Ah, bene, bene. Perfetto. Cari amici, cari ragazzi, Dio nutre un amore per ciascuno di noi che non ha confini. E solo quando ce ne accorgiamo ci rendiamo conto che questo amore non lo possiamo tenere solo per noi. Vuole portare il suo amore a tutti quelli che incontriamo. Dobbiamo ripeterci sempre nella vita: voglio essere un sognatore. Sì, voglio sognare la felicità dei giovani. Sono loro il futuro. Allora, cari amici, vi auguro che i vostri sguardi, le vostre energie, i vostri sacrifici siano rivolti a loro. La vostra preghiera sia: dammi giovani, il resto portalo via. Io non faccio nulla di speciale per loro. Mi faccio compagno di strada, mi spendo per loro, li amo come posso. E soprattutto mi preoccupo che loro si sentano amati da me come li amerebbe Dio. Chiedo ogni giorno al Signore un cuore che sappia ascoltarli. La loro allegria è solo un dono che viene dall'amicizia con Cristo, dalla confessione e dall'Eucaristia. Dio non guarda questi ragazzi come li guardiamo noi, non li etichetta con il nome di poveracci abbandonati. Lui li guarda come un padre, li ama come un padre, li cerca come un padre. E come padre li vuole con sé nel suo regno. Ci vuole felici nel tempo e nell'eternità. Don Bosco, come posso fare per aiutarvi nella vostra missione? Vorrei anch'io essere una madre per quelle ragazze che tutti mettono da parte. Vorrei accudirle, insegnare loro un mestiere, spingerle a credere nei loro sogni. Voglio dare la mia vita ai giovani. Nell'educare i giovani, seguite sempre l'esempio della Vergine Maria. Anche quando le fu detto che una spada avrebbe trafitto la sua anima, ella rimase sempre lì, fino alla croce. Siate quella madre per le giovani che il Signore vorrà affidarvi. Don Bosco è un santo, io lo sento. La sua parola e il suo sorriso mi fanno pensare a Gesù fra la gente. L'eco del suo linguaggio risuona dentro me come qualcosa che ho atteso da sempre e che finalmente giunge a me. Le sue parole chiare e sicure scaturiscono dal suo cuore come frutto di sapienza. Sono innamorata del suo carisma. Ne sono certa, quello che dice proviene da Dio. Quando i sogni miei somigliano un po' ai tuoi, mi accorgo che Mornese ormai non dorme più, si sveglia fra i colori che solo tu sai dare, d'estata fra i germogli di una meraviglia. E in tutto questo tempo ho sempre lavorato e come brava figlia ho pregato solo te, ma adesso che mi chiedi quello che non so fare, rendendomi capace di un amore grande. Mi affido a te, mi affido a te, mi affido a te. Del mio sudore ti sei
tutta la paura che avevo più non c'è. Se adesso sono forte, lo devo solo a te. E canto la bellezza di questo amore grande che mi regalerà sogni e meraviglie. Mi affido a te, mi affido a te. Bellissimo, hai scelto me e i sogni miei benedirà, ed ogni goccia del mio sudore ti seccherà, il campo che seminerò. Bellissimo, hai scelto me e i sogni tuoi, le parti Petronilla? Felicina? Dove siete? Petronilla? Venite. Eccole. Venite qui. Venite qui. Spalanca il tuo cuore all'amore sempre e ricolmalo di bene. Solo così un pezzetto di paradiso potrà rinascere in mezzo a noi. Ecco quello che da oggi saremo e quello che da oggi faremo lo dobbiamo a Maria Ausiliatrice. Voglio che siate dunque monumento vivente della nostra riconoscenza
per questa buona madre. Una semplice Ave Maria, recitata dietro un altare con Bartolomeo Garelli, iniziai il mio oratorio ed ora, davanti al quadro dell'Ausiliatrice, mi commuovo, perché comprendo appieno la profezia di quel sogno che feci a 9 anni. Thank you.
come un film. Lacrime d'amore in faccia scendono, pensando a questo sogno tutto mio. E canterò fino all'ultimo respiro in su, e sarò lì per sempre con i figli miei. Mi basta che sei giovane nel cuore, in paradiso Dio ti chiama già per nome. Lo sguardo dentro a quello tuo Madonna Santa, riflesso di un amore che non muore mai, che giorno dopo giorno parla ancora a me, spianando strada solo tutto mio. E canterò fino all'ultimo respiro mio, e sarò lì per sempre con i figli miei. Mi basta che sei giovane nel cuore, in paradiso Dio ti chiama già per nome. Felice nell'amore che non muore mai, la verità che si spalanca in me. E questa mia canzone che diventa un grazie a te, che hai fatto tutto servendoti di me. E ci amiamo fino all'ultimo respiro suo, e noi saremo testimoni di bontà, di chi diventa santo grazie al cuore, e in paradiso Dio ci chiama già per nome. Questa è tutta l'eredità che vi lascio. Un sogno. Quel sogno che ha guidato la mia vita. Ora è il vostro sogno. Ciò che ho avuto di più prezioso lo dono a voi. È venuto dall'alto. E come tutto ciò che nasce da Dio, non può morire. È stata la mia vocazione e la mia missione. Quella notte non fu chiaro, ma ricordo ancora adesso il dolore, i pugni chiusi nel silenzio, non capivo. Inelebile la voce, così vera, così chiara, che ti sa parlare al cuore, da speranza nel futuro, e non ti abbandona mai. Fanciullo, non so come cominciare, chi può darmi quella scienza, la ricchezza del sapere. Vedi allora quella donna che imparai a chiamare madre, mi sentì preso per mano e sotto il suo manto mi pose.
di segno, diventasti nostro padre ed amico resterai. Ed è questo il desiderio di vedervi sempre allegri. Questo è il semplice dovere, ve lo dico come padre. E non alzate mai barriere, siate saldi nella fede che vi unisca quella pace di chi sa farsi amare. L'indico che la mia strada era ai giovani donare ogni singolo momento fino all'ultimo respiro. Hai creduto in questo mondo, sei partito con un sogno, hai lottato con impegno per seguire quel disegno, diventasti nostro padre.